4, 3, 2, 1, vai, no patinar, destra 2 gira, no lascia, per destra 5 l'U20 sotto e ricorda sinistra 3 chiude 2, destra 3 corta sotto per sinistra 4 l'U40 in destra 3 corta e accenno sinistra, destra, sinistra 100 al cartello, sinistra 2 gira, bene così 100 ritarda, destra 4 sotto vai, per sinistra 4 sotto, in destra 3 sotto chiude 2, in sinistra 5 subito sinistra 3 sotto, destra 4 lascia, 50 attenzione destra 2 gira, all'albero sinistra 3 sotto, in destra 4 sotto, in sinistra 5 sotto, attenzione destra 4 meno sotto, in sinistra 3, sinistra 5 sotto, 30 chiude 3, destra 2 sotto chiude, sinistra 4 sotto l'U20, per accenno destra, sinistra 2 gira, al cartello destra 4 sotto, in sinistra 4 sotto, in sinistra 5 sotto, destra 4 l'U40, in accenno sinistra per attenzione, al cartello stacca, destra 2 gira, sinistra 4 lascia, al Biri sinistra 3, chiude 2 sotto, in destra 5, 50 accenno sinistra per sinistra 5, al Buso ritarda sinistra 5 sotto, in accenno destra, e alla zebra sinistra 2 gira, bene così, destra 5 al palo, accenno destra, per destra 5, attenzione destra 4, in destra 3 l'U30 chiude poco, per accenno sinistra, per accenno destra, e sinistra 5, in destra 4 sotto, no, e sinistra 5, in sinistra 2, sotto, accenno destra, sinistra destra, 100, alla zebra, destra 2 gira, no, accenno sinistra, in accenno sinistra, sinistra, 150, al buco, sinistra 3 sotto, salta, 50, accenno destra, attenzione sinistra 5 sotto, no, in destra 3, in accenno sinistra, accenno destra e sinistra 2 gira, non esagerare, accenno destra, cartello, attenzione sacrifica, destra 3 sotto, in sinistra 2, lascia, e destra 5, sinistra 5, in accenno sinistra, in destra 5, 50, destra 5, accenno destra, e sacrifica, sinistra 5 sotto, in destra 2 gira, bene, così, 50, accenno destra, in accenno sinistra, 100, al re, sinistra 4 sotto, in sinistra 5, 30, accenno sinistra, attenzione sinistra 3, in destra 3, in accenno sinistra, 50, destra 5, per sinistra 2 sotto, 50, sinistra 2 gira, poca leva, al cartello destra 3, per accenno sinistra, 50, destra 3 sotto, per sinistra 2, in destra 4, per destra 4, 50, accenno destra, in accenno sinistra, e destra 4 sotto, in sinistra 5, e destra 2 sotto, e sacrifica, sinistra 2, lascia, scivola, e destra 2, sinistra 2 sotto, e destra 5, 50, accenno destra, allegno, attenzione, destra 5 sotto, per sinistra 3, lascia, dentro, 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 bella lì, bravo io.